Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare a pianoforte. Oggi vediamo la canzone vincitrice del Festival di Sanremo 2022 che è Brividi di Blanco e Mammut. Bene, prima di proseguire con questo video io vi ricordo di iscrivervi a questo canale se ancora non l'avete fatto e di attivare la campanellina così ogni qualvolta che esce un video nuovo potete guardarlo subito. Andiamo agli accordi. Bene ragazzi, questa canzone si compone inizialmente di 5 accordi, parte con il Sol maggiore, quindi dove ci sono i due tastini di accanto abbiamo il Do, Do, Re, Mi, Fa, Sol, Sol, Si, Re, formano il Sol maggiore, poi andiamo a Do maggiore che tutti conosciamo, Do, Mi, Sol, poi avremo il Re minore, quindi accanto Re, Fa, La poi troveremo il Si minore, quindi andiamo indietro, Do, Si, Si, Re, Fa diesis ed infine il Mi minore, quindi prendiamolo qui, Mi, Sol, Si, Mi minore e la canzone fa così. Vi ricordo che possiamo prendere gli accordi in un'ottava più alta o più bassa in base al nostro gusto, non cambia niente, cioè il Sol o lo prendiamo qui o qui, la canzone è sempre la stessa, il cantato rimane uguale, quindi ho sognato di volare con te, su una bici di diamanti, mi hai detto sei cambiato, non vedo più la luce nei tuoi occhi, la tua paura cos'è, un mare dove non tocchi, ma anche se il senso non è, la via di fuga dal fondo, dai non scappare da, non lasciarmi così. Do, coni. Ok, come abbiamo visto alla fine c'è un altro accordo che è il Do minore, che troveremo anche dopo, quindi da Do maggiore, Do, Mi, Sol, si passa al Do minore, Do, Mi, Bemolle, Sol. Non lasciarmi così. Poi alcuni accordi durano quattro movimenti, altri due ci sono dei passaggi, come abbiamo visto, e andiamo al ritornello, dove si aggiungerà un ultimo accordo che è il Re maggiore, quindi Re, Fa diesis, La, e sarà anche questo uno dei passaggi, diciamo, veloci della canzone. Partiamo in Do e fa così. Nudo con i primi, a volte non so esprimermi, e ti vorrei amare, ma sbaglio sempre, e ti vorrei rubare il cielo di pelle, e pagherei per andare via, accetterei anche una bugia, e ti vorrei amare, e ti vorrei amare, ma sbaglio sempre, e mi vengono i primi, di, primi, di, primi, di, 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 di... con i tuoi occhi da vipera e tu sei il contrario di un angelo e tu sei come un pugile all'angolo scappi da qui, mi lasci così, vedo con i primi di... e si ripete il ritornello tale e quale a prima poi andiamo alla parte un po' più, diciamo, veloce gli accordi restano sempre invariati partiamo con il sol e fa così poi qua rimane sul sol e si accavallano le due voci questo veleno che ci sputiamo ogni giorno io non lo voglio più addosso lo vedi, sono qui sono abicini diamanti, uno fra tanti e poi di nuovo il ritornello e ti vorrei amare ma sbaglio sempre e ti vorrei rubare un cielo di perle e pagherei per andar via accetterei anche una bugia e ti vorrei amare ma sbaglio sempre e mi vengono i primi di, primi di, primi di qua c'è il Do minore comunque è uguale a quello di prima vi ho fatto vedere che mi sono spostato questa volta più verso la parte acuta, diciamo, del pianoforte ma come avete visto è uguale, rimane identico come prima Bene, come abbiamo visto anche questo è un brano abbastanza semplice da suonare al pianoforte Io vi lascio comunque in descrizione il link dove trovate il testo con gli accordi Poi altri due link di puntate che parlano di come approcciare al pianoforte Ed in più la diteggiatura per entrambe le mani Se volesse accompagnarvi anche utilizzando la mano sinistra C'è una puntata che parla di come poterlo fare Quindi vi lascerò il link anche di quella in descrizione Ok? Alla prossima! Ciao ciao! Grazie